Quando ti ho trovato, ho visto un potere, grezzo indomito, e oltre a questo, qualcosa di veramente speciale. Qualcosa dentro di me è sempre stato lì e si è risvegliato. Mi serve aiuto. Ho visto questa forza brutta solo una volta. Allora non ebbi paura. Ne ho adesso. Lascia morire il passato. Uccidilo. Se necessario, è il solo modo per diventare ciò che devi. Siamo la scintilla che appiccherà il fuoco, che brucerà il primo ordine. Corazzo! Questa storia non andrà come tu pensi. Adempi il tuo destino. Mi serve qualcuno che mi mostri il mio posto in tutto questo. Allora non andrà. Allora andrà. Ok. Ah! Respira. Pensa a respirare. Ora, abbandonati. Che cosa vedi? Luce. Oscurità. L'equilibrio. E' tanto più grande. E' tanto più grande. Conosco una sola verità. Il tempo della fine dei Jedi è giunto. E' tanto più grande. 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 E' tanto più grande.